Oggi vedremo insieme alcune parole che servono per collegare frasi ed idee. Sono i cosiddetti connettivi. Se sei entusiasta come me di entrare subito nel vivo di questo argomento, ti invito ad iscriverti a questo canale e ad attivare la campanella, così riceverai una notifica ogni volta che una nuova video lezione è disponibile. Ciao, io sono Elisabetta e da più di 10 anni mi occupo di formazione linguistica. Ed oggi sono qui per aiutarti a migliorare il tuo italiano con l'uso dei connettivi. Tanto per rendere l'idea, i connettivi è come se fossero dei ponti che aiutano a collegare singole frasi o anche gruppi di frasi. Se vogliamo aggiungere degli elementi, possiamo usare anche oppure inoltre. Vediamo subito alcuni esempi. Ho comprato la pasta e anche il riso. Anche a me piace leggere. Ti piace l'opera? Anche a me. Abbiamo camminato molto e ci siamo anche persi. Come vedi, anche può essere tradotto in inglese in vari modi, con as well, also, to o anche even. Ricorda che per aggiungere qualcosa possiamo anche usare inoltre, come per esempio in un'email potremmo scrivere le allego inoltre 2 foto. Per presentare un'alternativa possiamo usare o e oppure. Vediamo qualche esempio. Possiamo vederci alle 8 o alle 9. Preferisci una margherita oppure una 4 stagioni? Naturalmente in questo caso stiamo parlando della pizza e ricorda che se vuoi migliorare il tuo italiano al ristorante, su questo canale c'è un'intera playlist su questo argomento. Troverai il link nella descrizione qui sotto. Se vogliamo spiegare un'idea, possiamo dire infatti. Infatti serve per confermare ciò che è già stato detto e in inglese può essere tradotto con sure thing, sure enough o anche indeed. Pensavo che la scuola fosse chiusa il mercoledì e infatti quando siamo andati era chiuso. Mi aveva promesso un regalo e infatti mi ha portato un ventaglio. Per riassumere un'idea possiamo usare allora, che è una parola che noi italiani utilizziamo moltissimo. Con questo significato corrisponde all'inglese so, therefore e anche in some. Il museo oggi è chiuso, allora ci andiamo domani. Per esprimere dispiacere possiamo usare purtroppo o sfortunatamente. In inglese corrisponde a unfortunately. Ad esempio, purtroppo il treno è già partito. Purtroppo non potrò partecipare alla riunione. Se vogliamo precisare un'idea, possiamo usare l'espressione in particolare, che in inglese corrisponde a especially o in particular. Ad esempio, vorrei soffermarmi in particolare sulla differenza tra congiuntivo e indicativo. E che cosa possiamo dire quando vogliamo fare un esempio? Noi italiani diciamo ad esempio o anche per esempio. Vorrei mangiare qualcosa di leggero, ad esempio una caprese.
Il mio consiglio è sempre quello di mettere subito in pratica ciò che hai imparato. Ti chiedo di scrivere delle frasi con alcuni esempi qui sotto nei commenti. Trasforma il tuo sogno italiano in realtà. Grazie dell'attenzione. Ci vediamo la prossima volta, sempre su Italiano con Eli.